Social Podcasting. Your Digital Friends. Le poesie di Alma. La poesia che ho scelto si intitola Terra di Lavoro. Terra fragile, friabile, scivolosa, tanto che l'uomo ha bisogno di fermarla. Ma uomini semplici cuciono punti insicuri, senza collaudi affidabili, privi dei casi estremi. Resteranno saldi per mesi, forse per anni, ma il moto vischioso delle zolle, accelerato dalle acque, prima o poi si scaglierà. Terra nera che si spoglia di se stessa, coincidenza di veste e sostanza, fino al mallo della pietra, nuova creatura. Social Podcasting. Your Digital Friends.